Buongiorno e ben trovati. Oggi voglio parlarvi un po' di come capire quando un cavallo è rilassato oppure quando è agitato. Le cose che più ci saltano all'occhio, ovviamente se siamo a una distanza abbastanza ravvicinata con il nostro cavallo, le possiamo trovare quasi tutte nella testa e collo, qualcosa nel torace, nella parte centrale, quella che noi definiamo zona 3, e poi nella parte finale, quindi laggiù dietro dove c'è la coda, che noi invece definiamo zona 5. Cos'è che dobbiamo prima di tutto guardare? La posizione della testa, che è una cosa che si vede anche abbastanza da lontano, perché ci indica se il cavallo in quel momento è attento a qualcosa oppure è rilassato oppure addirittura pensa che magari può mangiare anche l'erba. La posizione della testa è abbastanza importante nel cavallo. Loro hanno questa visione a doppia lente nell'occhio, e praticamente quando guardano lontano devono alzare la testa perché mettono a fuoco meglio, quando invece devono guardare vicino devono abbassare la testa perché la parte superiore dell'occhio gli permette di mettere a fuoco meglio le cose vicine. Tant'è che quando vi avvicinate con qualcosa spesso e volentieri vedete il cavallo che gira la testa in una maniera strana, proprio per cercare di andare a usare la parte superiore. Quindi la testa è quando è in alto, il cavallo è, diciamo, sull'attenti o comunque sta in qualche maniera guardando qualcosa che è lontano oppure fa attenzione a qualcosa che lo sta importunando in quel momento lì, uno stimolo esterno che lo sta mettendo un po' sull'attenti. Quando invece ha la testa all'altezza del garrese o un pochino più bassa, allora va bene, vuol dire che non diciamo che è in cervello sinistro, vuol dire che è rilassato. Chiaramente questo è un po' modificato dalla posizione della spalla, cioè non dalla posizione della spalla, ma da quanto la spalla si dice irta, cioè quanto la spalla è inclinata, l'inclinazione della spalla. Cavalli con la spalla inclinata abbastanza, tipo per esempio gli arabi, tendenzialmente hanno un'incollatura che li fa portare la testa più in alto. Cavalli che hanno la spalla più sdraiata, ok? Tipo per esempio Quarter, però ovviamente non sto generalizzando, però per darvi un'idea, tenderanno invece a tenere la testa un pochino più flessa verso il basso. Quindi tutto quello che vi ho detto prima ovviamente poi è mitigato anche dalla morfologia del cavallo. Però ritorniamo a noi, la cosa che possiamo notare, dobbiamo notare prima di tutto è le narici. Le narici, se sono allargate, vuol dire che il cavallo sta cercando di incamerare molta più aria del normale, quindi probabilmente un cavallo agitato vedrete le narici grandi. Poi l'altra cosa che vedrete sono una respirazione breve e veloce, quindi fa proprio questo così. Quindi le narici grandi servono anche perché in poco tempo riesce a incamerare più aria. Poi andando su vediamo l'occhio, che mentre per esempio lei in questo momento è rilassata, quindi vedete le narici come ce l'ha, oblunghe, mentre un cavallo che è agitato, invece di avere l'occhio così sornione, quasi chiuso, un po' allungato, tende ad avere l'occhio in cui si vede il bianco, perché l'adrenalina che ha dentro fa aumentare la pressione sanguigna e di conseguenza l'occhio viene un po' buttato fuori e si vede la sclera. La sclera sarebbe la parte bianca dell'occhio. Poi andando su abbiamo gli orecchi. Di solito quando un cavallo è preoccupato ha l'orecchio in avanti, spesso e volentieri nella direzione di cui lui ha paura, a volte un orecchio verso ciò che gli fa paura e un orecchio verso la via d'uscita più veloce. Poi andando ancora avanti arriviamo al collo, ma l'abbiamo già detto, e poi dopo arriviamo alla parte centrale, nella zona 3, che è questa qui per noi, cioè quella che va dalla spalla fino alla grassella, è la zona 3. Nella zona 3 possiamo notare che il cavallo è molto rigido, molto duro, anche il collo, soprattutto se siete in sella. Un cavallo quando è diciamo impaurito o è teso, si dice teso però, perché se appoggia la mano qui oppure la mano sulla parte centrale ci si accorge che sembra di appoggiare la mano a
a una colonna di cemento, tanto per darvi un po' l'idea. Chiaramente questa cosa qua che noi sentiamo, questi muscoli irrigiditi che noi sentiamo, fanno sì che il cavallo abbia meno capacità toracica, perché i muscoli gli impediscono di allargare, no? La respirazione non riesce a tirare dentro tanta aria perché la cassa toracica ha difficoltà a allargarsi più del normale. Quindi è anche questo il motivo per cui le narici si muovono in fretta, ok? La respirazione è affannata e breve, perché qua non riesce a fare una bella respirazione, non riesce a allargarsi e fare entrare tanta aria. Poi andando avanti arriviamo alla coda. La coda in un cavallo è un po' come quella del cane, cioè quando un cavallo ha paura la coda è tra le gambe, per cui se qualcuno di voi ad esempio pensa che il cavallo che ha diciamo la coda ritta sia un cavallo che ha paura, non è così. Un cavallo che ha la coda ritta ha dell'adrenalina in corpo, sì, anche lui, esattamente come un cavallo che ha paura, ma spesso e volentieri è dovuto dall'eccitazione, cioè c'è qualcosa che l'ha eccitato, no? Altri cavalli che giocano, oppure il vento, in qualche modo è eccitato e alza la coda. Si vede anche quando ci sono gli stalloni con le fattrici, eccetera eccetera, alza la coda a bandiera. Quello è sì adrenalina al corpo, ma non è paura, solitamente non è paura. Ricordatevi sempre che il sempre non si adopera mai, ok? Come dice il Pet, mai dire mai, non sempre dire sempre, di solito si dice di solito. Quindi ora con questo ovviamente non è la matematica, però vi dà un po' un'impressione di com'è in quel momento il cavallo. Una cosa che potete fare in più quando magari vi avvicinate a un cavallo, quando siete in una situazione in cui vi permette il cavallo di essere gestito in maniera normale, l'ossello, lo spazio, eccetera eccetera, come faccio a vedere se veramente è abbastanza rilassato con me il vicino? Posso anche provare a massaggiargli la coda, ok? Posso provare a massaggiargli la coda e vedere se il cavallo riesce magari a farsi prendere la coda e la coda è morbida oppure se è particolarmente tesa, no? Quando la prendete la vedete che si muove così, che cade a questa maniera, e io posso prenderla, muoverla a questa maniera qua e poi magari anche tirarla su e giù. Questo è un buon sintomo che il cavallo probabilmente non ha grosse tensioni al suo interno, fino a magari arrivare al punto anche in cui riesco a, vedete, lei in questo momento me la vuole tirare un pochino via, magari riesco anche a girargliela e appoggiargliela sulla coda, sulla groppa, scusate, vedete, così, e anche, vedete, in quell'altro verso ancora lei non è molto confidente, di lato sì, sopra no, vedete, adesso sta respirando un po', lei dice: ma cosa stai facendo, Sergio? Niente, bimba, non ti preoccupare, è un gioco, è uno dei tanti giochi a cui ti sottopongo tutti i giorni, Aspetta, ogni volta che si ferma rimetto giù, sto facendo solo gioco d'amici. Tiro sulla coda, lei si muove, aspetto, e quando si ferma ributto giù. E di nuovo, vedete? E ributto giù. E carezzo. Cioè sto cercando di capire un po' quanto è rilassata o quanto è sorpresa, perché lei è abbastanza rilassata, ora vedete anche dalla coda come si muove, no? Però nello stesso tempo non sa cosa sto cercando di fare, e questa è una cosa che invece dovete insegnare al vostro cavallo, perché poi vi serve anche quando ad esempio dovete andargli a misurare la febbre, quindi vedete, muovo un po' e poi provo. Eccola qua, vedete? Che qui lei si rimuove un pochino, dice: Sergio, ma che fa? Ancora non hai finito? No, non ho ancora finito, pappolina. Ora tu aspetti un po' e vediamo se tu riesci. Bravissima. Lei indurisce
quando io tiro sulla coda, quando io tiro sulla coda lei la indurisce un po', quindi a questo punto rilascio. Questa sarà la seconda volta che glielo faccio, ma questo è passato diversi giorni da quando l'ho fatto l'altra volta, e ho scelto proprio lei perché ancora non è avvezza a questo esercizio, quindi così vedete un po' anche la procedura e non vi preoccupate quando lo fate col vostro cavallo e il vostro cavallo si preoccuperà. Non tutti i cavalli sono uguali, ce ne sono alcuni che invece non hanno nessun problema e altri che vi calciano quando lo fate, quindi dovete fare attenzione. Bravissima, brava, hai visto? Brava, e questo lo potete fare anche quando siete in sella, vedete la coda, aspettiamo. La soluzione del gioco è rimanere fermo mentre che alzo la coda e rilascio, brava, te giustamente dici, ma io voglio qualcosa, no, ora no, vediamo se riesci a farmi fare qualcosa di più. La riprendo, alzo un pochino, alzo un altro po', ottimo, bravissima, adesso sì, c'è il premio, e di nuovo, c'è un altro po', eccola qua, ok? Visto quanto ci vuole poco a insegnare a un cavallo a rimanere rilassato anche quando noi facciamo delle manovre strane, Mi raccomando, questa cosa qua fatela se il cavallo è un cavallo che già riuscite ad esempio a spazzolargli la coda, a stargli dietro, e fatela stando come sono stato io, sempre di fianco, facendo attenzione, tenendo la lunghina a mano. Non andate a mettervi nei cassini, perché questi sono esercizi che comunque vi portano in una zona in cui prendere un calcio è estremamente facile. Quindi io lo sto facendo con una cavalla che è già di terzo livello, che ha già tutta una serie di esperienze fatte, di lavori, eccetera eccetera. Potete farlo anche con un puledro, potete farlo con qualsiasi cavallo, ma le segnalazioni che vi ho detto prima dovete tenerle bene in mente. Cioè, se vedete che il cavallo schiaccia le orecchie, per esempio, quando andate a toccare la coda, oppure se vedete che si agita molto, che si gira con l'occhio bianco, questa è una cosa che vi deve dire che non è ancora pronta per essere maneggiata in parti così particolari come possono essere quelle della zona 5. Altra cosa importante, con questo voglio concludere il video, è un'altra cosa che vi deve far pensare è l'occhio, cioè l'occhio sbatte o l'occhio non sbatte. Se voi state armeggiando, state inventando qualcosa attorno al cavallo, state sellando magari per le prime volte, oppure state usando le corde in maniera particolare, state abituandolo, state facendo il flank rope, tutta questa roba qua, state comunque inserendo qualcosa di nuovo, e il cavallo si pianta ad esempio con la testa alta così e l'occhio che è completamente fermo, non sbatte, ecco, fermatevi, dategli tempo al cavallo di pensare, di ritornare fra di noi, perché in quel momento lì è andato su una nuvoletta e è sparito, non c'è più dentro il cavallo, la sua anima è andata via un attimo. Aspettate quello che è necessario, a volte si aspetta anche 10 minuti, quindi non vi preoccupate, e aspettate fino a che non vedete che l'occhio inizia a sbattere, e in concomitanza dell'occhio che inizia a sbattere spesso e volentieri avete il cavallo che abbassa leggermente la testa e poi dopo sgancia la mandibola. Sgancia la mandibola vuol dire che magari rinizia a masticare un po'. Questo ci ho fatto anche un video, andatevelo a recuperare, dove spiego perfettamente e basandomi su ricerche scientifiche cosa significa quando il cavallo rinizia a masticare. Non vi fate farfugliare da discorsi perché ha digerito quello che tu hai fatto, quelle sono bischerate. Andiamo a ragionare su quello che è di provato in maniera scientifica. Andate a recuperare quel video e guardatelo. Ok? Spero anche questa volta di avervi dato qualcosa su cui riflettere bene. Questa è roba importante, questa è la base. Cioè, se io vado vicino a un cavallo e ignoro questi aspetti del mio cavallo,
è possibile che alla fine qualcheduno si faccia male, e di solito spesso e volentieri siamo noi che ci si fa male. Quindi imparate a osservare, osservare e osservare. Osservare non significa guardare, osservare significa analizzare ogni piccolo centimetro del nostro cavallo. Loro comunicano con noi con il linguaggio del corpo, se noi ignoriamo i segnali che ci trasmettano siamo nel pericolo, ok? Forse muoio. Se vi è piaciuto il video fatemelo sapere, mettete un commento, e mettete un mi piace se vi è piaciuto veramente un video, oppure mettete il pollice in giù se non vi è piaciuto, almeno so che questi video qui non vi piacciono, devo fare qualche cosa di diverso. E se vi piace questo canale aiutatemi a farlo crescere sempre di più, vediamo se riusciamo a superare i 10-11.000 iscritti, condividetelo con i vostri amici, con chi conoscete, con chi pensate che possa apprezzare questo tipo di fare equitazione, e poi se volete qualche cosa di più potete comunque abbonarvi al canale e accedere a tutti quei contenuti che sono pubblicati 2 volte al mese e che sono più specifici, più all'interno, in profondità di quello che è l'equitazione naturale e in particolare il programma Parelli. E noi ci vediamo al prossimo video. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be